parrocchia dei Santi Angeli Custodi, quartiere della Guizza a Padova, c'è una fermata del tram proprio a ridosso del Sagrato e all'interno della chiesa che ieri intorno alle 17 il parroco ha trovato una valigetta lasciata tra i banchi. Alla ricerca di capire chi fosse proprietario e perché fosse lì, la valigetta è stata aperta. Da qui un misto di sorpresa e paura perché all'interno c'era una pistola. Contattate le forze dell'ordine nella chiesa dei Santi Angeli Custodi, sono intervenuti i carabinieri del Norm, sezione radiomobile della Compagnia di Padova. Diverse le ipotesi sul tavolo, dall'abbandono alla dimenticanza a un atto intimidatorio. È bastato poco per capire quale pista seguire, perché nella parrocchia è tornato il proprietario, un uomo che vive nell'Alta Padovana, pronto a reclamare la valigetta e il suo contenuto. In possesso di regolare porto d'armi, per l'uomo è scattata la denuncia per la leggerezza della condotta. Dovrà rispondere di omessa custodia di armi, ritirata sia la pistola che la licenza. Una comunità unita, quella dei Santi Angeli Custodi, amata da tutto il quartiere, così Anna, una volontaria. Noi abbiamo dei sacerdoti davvero meravigliosi che aiutano, cercano di aiutare appunto anche nei bisogni così quotidiani, per cui no, io non mi sento, certo che se succede a me è logico che mi prende la paura, però non è mai successo in 40 e passa anni che sono qui ormai e anzi è un bel vivere. Un riferimento per giovani e anziani. Alla chiesa io mi sono fatto la comunione qua, nel senso comunque è un ambiente molto familiare, molto insomma le persone ci tengono, ecco, al quartiere. Qui sono trascorsi gli anni infantili del mio bambino. Qui ho conosciuto i sacerdoti che l'hanno fondata e quindi la ritengo, in quanto chiesa parrocchiale, un punto di riferimento importante per tutti i cittadini